Avvicinarsi alle sorelline è un crimine. Non avvicinarsi alle sorelline. Riesco a sentirli che cantano le loro belle canzoni. Grazie, Mr. Bond. Sono pronta. Questo sta per scoppiare, Mr. B. Sono una brava tontina, Mr. B. No, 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 no. No, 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 no Dove stai andando, tesoro? Uh. Ah! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 No, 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 no! No, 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 no! Sì. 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 Grazie a tutti. La Tenembao. A volte quella poveraccia mi fa pena. Un'immaginazione così limitata. Contenta di starsene lì tra tanniche di Adam a regolare, ottimizzare. Io ho bisogno di creare. L'Adam è la tela della modificazione genetica, ma i plasmidi sono i colori. La Tenembao. La Tenembao è la tela della modificazione genetica, ma le ferite sono... gravi. La Tenembao è la tela della modificazione genetica. No, no, no. No, no, no. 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 No, no.